Signori miei, benvenuti e bentornati su Far Cry 3 Nuova armetta, fucile a cecchino sempre presente Dobbiamo parlare con Buck Oh, Baccio Buck Ah, lo sai Poveraccio Ti ricordi Zan-Ki? Sì Lo ricordate la storia della scorsa puntata? Certo, signor Buck, me lo ricordo Rispondi così Se faccio una domanda, tu rispondi, ok? Beh, il vecchio Zan-Ki aveva un capitano di nome Ling Kong Ling Kong disattò con tutti i preziosi della Chao Yang Belli Noi stiamo cercando per lui il pugnale Che vuole anche Sitra Oh, Zan-Ki schiacciò il suo piccolo impero in pochi anni Chi sarà successo al tesoro? Ottima domanda, piccolo Jason Molto sveglio Il tesoro Nessuno sa dove sia Non è più grave E quel bastardo di Ling Kong è sparito nel nulla I cercatori di tesori non hanno mai smesso di cercarlo E nemmeno il cazzo di Giappi Ma nessuno sa dove sia Quindi non perdere tempo Forza Vai Come vai? Ah, io amo quest'uomo Ah, sì, sì Pazza, che luce, oh Brotherhood Finalmente è un'illuminazione degna Spero che si veda bene Si senta bene Non ho dubbi, eh Per quanto riguarda questo C'è qualcuno? Oh, è un'ombra Ma porca mi ha colpito l'infame Ma pensa a te Pensa a te Non male che me la cavicchio Un bel fucile questo, eh Carichiamolo Eh, se si carica così veloce, ragazzi È fatta, eh Ma pensa a te Ma pensa a te Ma pensa a te l'infame Pensa a te Doh Bravissimi Bravissimi Altro Eh, 237 colpi C'erano anch'io i cecchini Avete notato che c'erano anch'io? L'ho presa, eh Easy Non credo che arriverà mai qua, vero? Infatti Quindi io vado Tranquillamente Pensa a te Ah, vuoi fare il grosso con me? Ah, vuole fare il grosso con me? Che simpatico Che simpatico Che simpatico davvero Simpatico amichetto degli Efeiabe Su Devi spostare Oh, l'avessi preso una volta Oh Sono morto E' buono, no? Sono morto Sono morto Buono Se Mi sembra una cosa più cacciottabile Devi spostare Via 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 Carico, eh Nel dubbio Proviamo la bussola Vai Ah Fino a qua va Un po' di bug in giro Dopo dieci anni che c'è questo gioco Sento un fisco C'è un animale qua Ho un bel draghetto di Komodo Che io Me lo ciuccio per qualsiasi tipo di Animale O cagata Ah, perché adesso me la dà doppia Non mi cago sotto Piccolo cieco Non è detto Cioè Ci sarà un modo per attivarlo Ah, boh Quindi? Non vado Io Là sotto Non vado Io Là sotto Non vado C'è una cassa qua Va bene Così Vabbè Due colpi Signori Due colpi E ci prendiamo la pelle Del drago di Komodo Che ne abbiamo Indefinibili quantità E qua è meglio avere un cecchino Che fai? Te ne privi? Non so neanche se può servire Io una roba del genere Guarda te Lo fa prendere il serpentello No Ho già un sacco di soldi Eh Che ho bisogno Però Due colpi Famili ricaricare Eh Ce la fai bene Zio Questo cosa va giù Come un sacco di merda Guarda Va giù Molto velocemente Fra poco Ma velocissimo Bello è bello Qua forse Troviamo il pugnale Amici Ale Beh Beh E' andata molto bene E' andata molto bene Non è vero Una bugia incredibile La vera grana E come torniamo su? Lì non posso uscire Ah lo sai Come hanno costruito Sta roba Ho fatto un salto un po' Del cazzo Ho fatto un salto Un po' così E' stato un salto Eeeh Tu credi E' di prendermi Schifoso Lasciami stare Cos'è stato? Cruc Uh Si Qui viene giù tutto Qui viene giù tutto Drago di Komodo Lasciami stare Non ho l'arma adatta Per correre Mi dispiace per il draghetto Ma Perché non corriamo Jason? Perché non corriamo Jason? La vera domanda è Perché non corriamo Con una torcia? Magari Vale Vale Teniamoci vicino alle pareti Via Corri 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 Adesso l'altro si incazza Perché non abbiamo trovato Il pugnale Ma un altro pezzo Della bussola Mi hai messo una cimice addosso Sei il mio alunno prediletto Ehi Stammi lontano Ora comandi tu eh E' questo il gioco Hector Pare che non comandi più io Perciò Smantella tutto Poi Prendi kit e sputellalo Dalle palle alla gola Aspetta Aspetta Come dici? Dico che comandi tu Hector Buone notizie Ma che tipo Sono ancora al comando Sì non sgozzare kit No Allora Progressi con il mio pugnale? Manca poco credo Ci sono quasi signore Stai scherzando? Va bene Ci sono quasi signore Prima o poi lo ammazza questo qua Avanti vai col pezzo di bussola Bene Allora io vado eh No donno Questa pappiglia Ma com'è fatto? Ma l'ho comprato Perché ho fatto un attimo Una missione secondaria al volo E ho sbloccato lo shotgun Quindi mi sta bene Un po' di fucile a pompa Fa sempre comodo Magari In grotte Come quelle di prima Come? Neanche un ciao? Che brutto Ora di storia Bene La tomba del capitano Ling Kong La leggenda narra Che si prese Telefisse da faraone Se la fece costruire Dagli autoctoni Prima dell'arrivo Di Zenki Nessuno sapeva Dove fosse Ma Per me Sì? Cosa vuol dire? No problem Ce la posso fare Ling Kong Suppongo Trovo la tomba Madonna santa È un salto Della stremedenne Come salgo qua? Ah Da qua Va bene Va bene Va bene Va bene Mi devo tenere pronto Solo 8 più 8 16 colpi Del fugiolozzo Non è un granché Non è un granché Non è neanche male Dove si andrà mai? Easy Questi cani maledetti Penso a te Penso a te I cani maledetti Cioè Cioè No ma ci rio un po' di colpi Vai Dovevo fare il pro Ho fatto una schifezza Ok Ok Vai Vai così Easy Easy Piano eh Arriva il bombardone Poi ci sono pazzi Ma pensa a te Mi hanno dato fuoco Ok Ci sono pazzi Ok Dove Dove E' lui Dove Non lo vedo Ok Easy Easy Turtelli Easy Ah Pensavo fosse Mamma mia Che roba Che ho fatto Eh sì Sembra acido Col cazzo che c'entro Pensa a te Per poco non mi fanno fuori Non mi ricordo Il recupero Dalla vita Rapido No Ciao eh Forse acido Non terrebbero mai No No Oh no Oh no Uff Sto nuotando nell'acido Oddio Oh io me ne vado No No Ok Ok vai Vai su come un camuscino Bravissimo Bravissimo Ok Però adesso abbiamo un pezzo in più del pugno Della bussola Magari adesso finalmente vedremo il pugnale Speriamo Così la facciamo finita Questa missione Vabbè Non so qua come sta andando Questo posto è enorme Questo posto è veramente Sì c'è Scusatemi eh Qua mi devo muovere Eh Ho perso un po' di vita Però Adesso la dovremo riuscire a recuperare Mazzà che Che roba di parkour Deve fare sto poveraccio Qui non ci viene nessuno da cent'anni Sì certo Un altro pezzo della bussola Forse No Che non è allora una bussola È una chiave Diciamo che mi tengo per questo Eh Guarda quello lì Una torcia Una torcia Scusa come accendo la torcia Scusatemi Eh Non posso vedere Bene Ho la T Ho fatto una cagata L'amico era pazzo Come un cavallo Apriti sesamo Tu apriresti mai una tomba del genere Dentro ci può essere qualsiasi bestia Direi vero no Perché era chiusa Quindi Ecco ti Oddio Potevo anche lasciarli stare Quei Per l'amor di dio Signore Quando becco Buck Non si Non ha neanche idea Di cosa Abbiamo dovuto patire Per prendere quel pugnale Neanche una minima idea Buck Non sei qui Questa volta no L'hai trovato Il pugnale L'ha trovato tutto Sì ho il pugnale Arrivo Ci vediamo da me Dove è Buck Where is Buck Guarda che sarà lontano Anni luce No È vicino Ci andiamo subito Guarda Non taglio nemmeno Non taglio nemmeno Mi fermo solo A comprare rifornimenti Mi hai preso il tostapane Non arrivo lassù Da qua Vero? Da qua arrivo? Eh sì Da qua Da qua le balle Ma scusami ma davvero Questo paesino È circondato Dalle montagne E io devo farmi Tutto il giro Per trovare Buck Però tanto va bene Tanto siamo arrivati Praticamente alla fine Della missione Mi sta bene Però se non è stata Un'ottima idea Fare Il viaggio rapido Sì dai È stata una bella idea Ci vado a piedi 320 colpi Di questo Mi sta bene E 36 Bene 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 Quando l'ho comprato Ne aveva 8 Ne aveva molti meno Appostati Via via Qua in imboscato Mi tocca ammazzarlo Guarda Guarda Va L'hai trovato Dai Dammelo Prima Kit D'accordo Hai dietro la porta Vediamo se Oh signore Kit Poveraccio Poveraccio Questa Ah bene Ah Vuoi fare Pugni Vuole fare Pugni L'amico Ah Questo qua Era il sogno Il sogno Che abbiamo visto Quando eravamo Fatti Di funghetti L'hai notato L'hai notato Ma sapevo che andava fatto fuori Questo qua E andava fatto fuori Anche perché a noi ci serviva Il pugnale Dai Che fatica Questa missione Signori miei Veramente una fatica Immensa Salva Kit E l'abbiamo salvato Senza troppi problemi Senza troppi Non proprio Ci abbiamo messo Tre ore di gioco Per poter salvare Questo qua Non manca più nessuno Vero Però mi sembra che solo Non si vedono i due leocorni Come Di Pensavo che si fosse bloccato Lise, Lise e Oliver sono qui Sarai al sicuro Senti Non raccontare niente Ok Ok È un mondo di merda Credevo di saper badare a me stesso Ma invece Ti riprenderai Ok Nessuno si riprenderà Troverò Riley E saremo Nessuno sente che ne parliamo E non si dica Riley è morto Mi spiace Ha provato a scappare E gli hanno sparato Aia Allora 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 Riso Fai la brava Niente Tutto a posto Riley è morto Hai bisogno di tempo Stai un po' qui Ci sono io Mi prenderò cura di te Tu non sentri niente Ma che cosa stai dicendo Mio fratello È morto Devo farmene una ragione da solo Ok Ok Diglielo Poverina Lei voleva solo aiutarci Esco dalla grotta Usciamo dalla grotta E vediamo un po' Che altre missioni ci aspetta Anche se credo che Per oggi Possiamo anche Terminare qua 2.000 metri Pensate 2.000 metri da qua È veramente duro Perché Dobbiamo andare Non è proprio difficile Difficile Dobbiamo andare al tempio Di Di Sitra Direi però Che l'appuntamento di oggi Ho finito Qui ci va Al prossimo Ci che c'è Ci che c'è Ci che c'è